Al principio è stato ricostruire il nome della Terra, al margine della parola stessa, la radice della nostra voce sulla soglia, come le linee immaginarie che voltano la circonferenza della grande sfera, quel timbro grave o acuto del meridiano, di tutte le longitudini geografiche, come si chiama la tua radice.